preso da niente. Canta, balla, coinvolge il pubblico, lancia messaggi esistenziali tramite grossi cartelloni e non si risparmia in gag e racconti di vita vissuta. Giuseppe Povia è re del pubblico, ama il contatto con la gente e il confronto con i suoi fans. E anche la festa di Sant'Anna, fra cento buchi e stella, ha battuto le barriere fra sé e la platea, facendo salire sul palco decine di ragazze, ballando con loro e regalando momenti di spensieratezza. Povia ama anche lanciare messaggi, e non solo tramite le sue canzoni, ma attraverso un concerto show, fatto di slogan cantati o scritti su enormi cartelloni. Messaggi dal sapore esistenziale, senza alcuna venatura polemica, come la poetica del piccione, che invita a volare basso, e come la celebre Luca Era Gay, che ha sdoganato i confini sessuali nel corso dell'ultimo festival di Sanremo. L'unica stilettata è arrivata sul finire nei confronti dei giornalisti, definiti pennivendoli di regime fra gli applausi del pubblico. Spente le luci su Povia, la sagra degli spinosini continuerà fino a domani per deliziare il palato di quanti vorranno assaggiarli nelle due varianti al sugo contadino o con limone e prosciutto crudo.